Se le mie parole ti fanno un poco male Ascoltale adesso con serenità Più ci ripensi, più le comprendi Trovi il senso che volevo dirti Ciao papà, Gilda! Ma che fai? Stai sempre a cucinare le solite cose E questo basta casa? Qui, è la chiave di ogni cosa Questo diceva? Eh sì papà Gilda! Papà ma sbrigati dai Dammi la spinta papà Uno, due Vai! Ma tu, l'ha mai fatto il bagno tra due mari che si incontrano? Ehi, te mi comprenderai Venga avanti Andrea Boschi Avanti il primo! Riesco sempre ad avere tutto sotto controllo, ma come ho potuto? Come ho potuto? Via il foglio! Via il foglio! Via! Via! Gettate! Liberatevi! Iniziamo con qualcosa di semplice Ci salto sopra E li schiaccio tutti Stop! Ma li vedete? Ma li vedete? Volete sapere cosa siete? Siete dei cani! Cani! Ecco cosa siete! Cani! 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 Non male, ti accomodi. Mi accende, maestro. Non fumo. E allora? Praticamente è la storia di un regista che mette in scena una commedia. No, non avete capito un cazzo. Ma dovete studiare, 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 maledetti. Ma insomma, siete attori. Diamoci dentro il cuore, l'anima, la recitazione. Girare, parlare, guardarsi. Di più ancora, di più, voglio di più. Voglio di più. Eccolo qua, il bastardo. Ammazziamolo. No! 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 Quando escoge scrivo non riesco a sopportarmi, tutte le parole e i mondi che immagino mi soffocano, forse non condividerò mai le mie storie con qualcuno. Papà, ma che ci fai là? Childa, ma dove eri finita? No, no, per oggi niente capre, la portiamo noi a vedere i vigneti. Papà, ti presento le mie amiche, lei è Mariolina e lei è Federica. Le cere, Giovanni, le proprietarie. Oh, finalmente il vino, grazie. Andiamo? Un momento. È proprio buono. È buono papà, ma andiamo. Andiamo. La città mi seduce con le sue prospettive da teatro e le splendide cupole che soffittano il cielo.